3, 2, 1, benvenuti nella casa del grande fratello, buonasera Per partire devi battere le mani E vabbè, se ne vuoi dimmi? E vedi? Eh, dovete fare... No, aspetta, aspetta Le mani, scacchate le dita, ugo e alto tutta la vita Ciao Roslaine, ti facciamo tanti... No, aspetta, dici Però tu non devi fuoco Ma ci dici quando possiamo ballare? Aaaaaah Parta da solo la delegazione Beh, ci sta sempre Ciao Roslaine, ti facciamo tanti tanti auguri di buon compleanno Che tu possa essere sempre felice, sorridente e tanta tanta pace nel tuo cuore Ti voglio bene Ciao Roslaine Ah, che bello Mi associo con quello che ha detto mamma, ti faccio tanti auguri E che praticamente ti porta a questo 18 anni tanta ricchezza, tanta fortuna e ti auguro il meglio della tua vita Un futuro ricco, ricco, ricco di cose belle Ti stai sempre nel nostro cuore, ti vogliamo bene, ciao Baccio E' grande fratello E' grande fratello Parta da solo la delegazione Ah, che bello Cara Cara ci vedi? Ciao Auguri Auguroni Bellissimo Che sia... Un diciottesimo indimenticabile Eh sì, che ti apre le porte Di tutto Verso un futuro bellissimo Positivo Tanti tanti auguri dai Per la scuola Per il diploma Per la laurea Noi saremo sempre qua vicino a te Ti raccomando eh Ciao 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 Augurissimi Augurissimi Da parte nostra Da Paolo E Zio Luzio E Zio Luzio Ti vogliamo bene Mi metto un po' a fare Stai qua Ciao Roslaine, augurissimi Ciao Roslaine Mi raccomando Fai la brava Diciotto anni adesso Cerca di comportarti bene Fai la brava Ciao Dai un bacetto Dai un bacetto Andiamo Andiamo Ciao Roslaine Roslaine auguri Ti vogliamo Ti vogliamo Salve Allora E che vogliamo E che vogliamo dire Io non sono brava con le parole Ero bellissimo Ero bellissimo Ero sirene Ti sento troppo emozionata E niente Ti vogliamo bene Roslaine auguri Ciao amore Sei bellissima Sei bella stasera Sei bella stasera Proprio una sirena Una vip Andare sulle carpe Fai così Fai così Fai così Ciao Anche a tagliate qui Benvenuti nella casa del grande fratello Noi siamo i tre finalisti Che dobbiamo dire? Walter Nudo Lo mettono al registro Ma il pover è scemo Il registro è sempre E non sappiamo cosa dobbiamo dire Parlo io Parto da solo Allora Roslaine Oggi è un giorno molto importante per te E vabbè Assoluto dimmi E ti auguriamo il meglio Ci vogliamo bene Cioè vabbè Ci siamo Vabbè Io e lei ti vogliamo bene Ad amareci Pensate Tanti Tanti auguri Sei speciale Rimani così come sei Grazie per averci offerto questa serata Che sicuramente sarà molto divertente Tantissimi auguri Buon proseguimento in serata E buonasera Ci vediamo dopo Grazie per avermi fatto arrivare in finale mamma Buonasera Civica Ma quando sto registrando allora Spettatemi sto registrando Il mio cappuccino si tornou Salve Siano i siti Noi già iniziamo Rosalena Auguri Auguri Che non mangiammi te Trovi il passante No no Già acceso No già l'abbiamo fatto Già l'ha acceso Già acceso Saremo in tutti i video Cioè, non mangio un nuovo canto Abibi, abibi Aguri, auguri, auguri Ciao Roslè, sai come sto bene? E' bellissimo il tuo messaggio di un agurco Guarda il tuo picchino, guarda il mio Auguri, ciao Ciao, ancora Buonasera, buonasera Buonasera, buonasera, buonasera Buonasera, buonasera, buonasera Ma il po' è scema anche io Allora, c'era una tlenna Torniamo tanto bene Uuu, come parla? Qualcone Noi siamo ancora qua E' già Oh, eh, oh Quando mi vede mi chiama Oh, eh, oh Rispondo e dico sono qua Oh, eh, oh Aspetta la tua mamma Auguri Ciao Ciao Baccia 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 Aspetta la tua mamma No, ma che è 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 No, perché noi ce l'abbiamo fatto E' bello o no? No, bravo No, bravo Brava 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 Vabbè Rosalie Tanti auguri Vabbè Rosalie Tanti auguri Per questo Diciottismo No, diciottismo Diciottismo Goboli biondi Che è Forza per la miglia A me piace No, con me No Scusa Stai registrando Stai registrando Chiara Tanti auguri Ti vogliamo bere E perché E io so Ciao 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 Permesso Ciao Rosalie Io già te li ho dati gli auguri Però te li dico Rimaviamo Auguri Auguri Ciao Rosalie Bellissima fetta Eh dovete fare No, spesso, spesso Insieme 1, 2, 3 Allora Rosalie Tanti auguri Auguri Che li abbiamo già fatti Ma li rinnoviamo Ci vogliamo tanto bere Ci auguriamo tanto Ma fame Vittome Bellissima fetta Ciao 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 E bisogna si occorre Ciao Ciao E bisogna si occorre Ciao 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 Allora Salve a tutti Vi guardate penso La Vemane il Ceriaco Francesco E vi auguro Buon 18esimo compleanno Grazie Che questa serata Sia splendida Mai quanto Limerò Marona Sia splendida Rosalie Tanti auguri Noi ti aspettiamo Per il matrimonio Sì Comunque sono italiana Non sono albanese Ciao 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 Rosalie Auguri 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 faremo com'è il vento da zero scelto apuri dobbiamo battere le mani appena finiamo dobbiamo arrivare ah stiamo già facendo secondo me lo stiamo facendo il video in questo momento ma ci proviamo è che c'è una questione speciale per noi e ancora non vedi il video la festa è splendida mi piacerebbe tantissimo altri auguri da Torty, Francesco e Celiaco ciao Rosle, altri auguri di buon compleanno ci vogliamo bene, sei la sorella migliore del mondo ci vogliamo, ci auguriamo il meglio un bacio, sei stupenda sempre a tutto 2,1 e che ci fanno auguri ci vogliamo bene lui ti ama come fare? sei nel nostro cuore Happy birthday to Roslaine Happy birthday to you Cosa vogliamo dire a Roslaine? Allora che bellissima stasera Stupenda Stupenda E ha raggiunto anche lei il suo traguardo E gli facciamo tanti tantissimi auguri Da parte delle cugine Auguri C'è anche Michele auguri Ciao Ciao Stiamo preparando un attimo Allora io sono la Germania Io sono l'Italia Io sono l'impero austro-ungarico Vai Ok Brato Brato Con questo saluto Noi siamo la triplice alleanza In tutte le lingue Ciao A buon Roslaine Grazie Buonasera Noi avevamo da dire delle cose Per Roslaine Allora domani sarà festa a scuola E vabbè Sei come si dice Sei scusata perché stasera è la tua festa E quindi si farà tardi E ok Ma da dopo domani in poi Alla mattina alle 8-10 si scende E si va a piedi Piove non piove L'ombrello I gambali di plastica perché se devi sbarcare un po' Poi Devi stirare Devi stirare Devi studiare di più la patente ti raccomando non sa che ci fanno passare la voce non si è diventata passata non si è diventata maggiore non si sa che voglio tornare in tempo non si va avanti non si può allora tutte le raccomandazioni che facciamo? le manteniamo? non basta mi finti le demoralizzo troppo poi non mi va bene ciao la telecamera ciao danza auguri ci vogliamo bene è bellissima e proviamoci per questa parte non ti do porto più a scuola quindi aggiungo una, due ciao auguri ciao auguri allora Rosvek ci vogliamo bene ci vogliamo bene ciao auguri a me io sono 18 anni io qui si vuole auguri a te anche a voi andiamo qui a Roslaine ma sono grande sta proseguendo tutto bene ci stiamo divertendo veramente è una serata bellissima siamo in buona compagnia spero che Roslaine è felice e contenta della serata di tutto il lavoro che ha fatto il suo papà perché il suo papà è un migliore papà del mondo lo sta dicendo bene va beh comunque buona serata ciao Roslaine ti vogliamo sempre bene e ti vogliamo sempre bene per la prada di presto la sera ti raccomando esatto se no la patente non la prada ok ok ciao ciao ciao